A Reggio Emilia, di nuovo la Sicilia, sono morti dei compagni per mano dei fascisti, di nuovo come un tempo, sopra l'Italia intera, fischia il vento in fuga, la bufera, del sol Troviamo a Legnano un presidio antifascista. Perché avete promosso questo presidio antifascista? Abbiamo promosso questo presidio perché una forza di estrema destra, che è Lealtà Azione, voleva, con l'appoggio di organizzazioni politiche presenti all'interno del Consiglio Comunale, fare un convegno sulla tragica morte di Sergio Ramelli in una sala pubblica. Siccome Lealtà Azione è una forza dichiaratamente fascista e quindi al di fuori della Costituzione, abbiamo fatto questo presidio e abbiamo portato a casa un risultato, che il loro convegno, se lo andassero a fare in una sala privata e non in un luogo pubblico, e quindi rivendichiamo questa vittoria da parte degli antifascisti e allo stesso tempo condanniamo l'attuale sindaco della Lega e l'assessore Cacucci, che ha dato sponda a questa dichiarazione per fare un'iniziativa di questo tipo, che non può essere accettata in una città come Legnano, che è medaglia di bronzo al valor militare per la resistenza. Tra l'altro, mentre stavo arrivando, ho visto un manifesto. Ieri Legnano era la ribalta nazionale per una commemorazione. Posso chiederti due parole? Certo, ieri a Legnano si è commemorato la deportazione degli operai dalla Franco Tosi nei campi di sterminio. Era presente la segretaria nazionale dell'ANPI, presente a Legnano, erano presenti tutte le forze politiche antifasciste. È stato un momento che ogni anno vengono commemorate questa lotta operaia che ha impedito ai nazifascisti di portare via le macchine alla Franco Tosi e che ha pagato con la vita di diversi operai della Franco Tosi questa lotta e questa lotta. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire, sei io partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellire, seppellire.